Ah, sono lui, sono lui, mi dispiace, li metti. Allora, prego, signora, prego, uno, due, tre, vai, blu, finito! E passa il turno, brava, pieghe prova, pieghe prova, vai, ci siamo, tre, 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 due, uno, blu, Vieni qua, vieni qua, vieni qua, passa il turno, avanti il prossimo, vai, attenzione, tre, due, uno, vai, blu, è eliminato, mi dispiace, andiamo avanti, prego, attenzione, tre, due, uno, vai, blu, Ah, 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 ah ah, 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 vai uno facciamo mettere un oggetto è per te ma noi facciamo 1,2,3 vai i bambini solo per gli adulti è questo qua, ti faccio provare però, vai, andiamo avanti, no, io ho detto i bambini no, uno, due, tre, vai, andiamo avanti, tre, due, uno, vai, andiamo avanti, uno, due, vai, andiamo avanti, uno, due, vai, andiamo avanti, vai, andiamo avanti, vai, andiamo avanti, uno, due, tre, blbblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblblbl Niente, quello che è stato un pochino cattivo Vai Tietiet Dica, vieni come dico, vieni come dico Vieni come dico, vieni come dico E tietiet Dai, uno, due, tre Cambia, niente, eliminato Attenzione, di avanti Uno, due, tre Diglialo, niente Andiamo avanti Uno, due, tre Vai Niente da fare, eliminata Andiamo avanti Uno, due, tre Vai Telefono Eliminata Lazz, eliminata a bujero Uno, due, tre Vai Vai Questo è il bonus Questo è il bonus Andiamo avanti Chi è che deve provare? Ci siamo? Un po' di rispetto per l'asilo Uno, due, tre Rispetto Uno, due, tre Uno, due, tre No, non è l'aggressivo Vai Vai Di Eeeh No, non è lì qua Vai Andiamo avanti 3, 2, 1 Vai Bro Niente da fare Chi è che deve fare? Uno, due, tre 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 Chi è che deve provare ancora? Vai Sì, vieni, vieni, vieni Sì, vieni, vieni Chi è che deve provare ancora se non passiamo il turno Chi è che prova? Vai Attenzione 3, 2, 1 Vai Abbasso il braccio Sì, vieni, vieni Andiamo avanti Provare perché prima era Prova Era la Cienero Vai Prova Tifo Napoli Io non ci credo Tu sei troppo giuventino È la faccia bianconera Vuoi dire? No, no, no Vai Pronti? Vai È giuventina Uno, due, tre Bru Chi è giuventina? Chi è? Chi è giuventina? Chi è giuventina? Chi è giuventina? Chi è giuventina? Chi è giuventina?